No, no, è un amichevole. No, non è la Champions. Siamo andati là. 2-2 fuori. Siamo andati là e anche qui non abbiamo bussato. Siamo a testa. Dessere che è! Goal! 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 Non scadere! Fuori gioco. Fuori gioco. E' un nuovo gioco. Che figo è! Erano in due fuori gioco. E' anche fuori gioco. Goal! Goal! E' lo scadere! Fuori gioco! C'è qualche roma di scema, io spero. Ma non è fuori gioco! Non è fuori gioco. Quando parte, no, riguarda indietro. No, no, quando parte non è fuori gioco. Guarda, guarda, guarda. Guarda quando parte il pallone. Non è fuori gioco. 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 Grazie per la visione!